Così redatto e firmato dagli avvocati Avet e Broglia, da Des Ambroise, di San Marzano, Borelli, Alfieri. Il documento è pronto per divenire di dominio pubblico e operante. Le elezioni politiche avrebbero avuto luogo il 27 aprile. Era appena avvenuto il giuramento dei ministri nelle mani del re tra il 16 e il 17 marzo, quando nei caffè si sparge la voce che a Milano si spara il cannone. Fu come avessero appiccato l'incendio. Scoppiò un vero furore popolare e tutti si riversarono in piazza Castello per reclamare la guerra all'Austria. Il re era già in conferenza con i rappresentanti dell'insurrezione lombarda, conti Enrico Martini e Carlo D'Adda, e già aveva aderito all'invito di aiuto. Alto e solenne egli si inoltrò lungo la galleria dell'armeria tra i rappresentanti milanesi, alla luce dei doppieri portati dai valletti, che nel buio facevano brillare di riflessi fantastici gli acciai delle armature. Tutto si componeva in un quadro solenne e ripieno di maestà di re, di avvenire, di storia e di voti di popolo. Tutto doveva scomporsi, lacerarsi, seppellirsi sotto un cumulo di cadaveri e in un grido di disperazione nel preciso giro di un anno. I caffè di Torino, quelli che si possono dire politicizzati, hanno seguito passo a passo la storia della loro città, che stava diventando teatro di eventi di molto vasta portata, e trasformarsi in una piccola sintesi d'Italia. Con il 1847 quasi tutti si erano rinnovati e trasformati, si da divenire vanto e orgoglio della città e motivo di ammirazione da parte degli stranieri. Altri ne erano sorti con propositi di eleganza scenografica, come quello della rotonda nei giardini dei Ripari. Già abbiamo letto l'invito orgoglioso di Domenico Caruti a venire ad ammirare i nostri caffè. Il Bersetto dice nei miei tempi che nella povertà dei negozi in generale solo i caffè eccellevano per eleganza, pure il De Amicis nell'evocazione della sua gioventù. Dice l'architettura poveramente severa s'accontentava di pesante solennità, di simmetria e rifuggiva dai cartocci, dai mascheroni, dagli astralaghi, dalle quisquiglie. Facevano eccezione a questa modestia i caffè. Il Casalis, all'altissimo frequentatore del Colosso, nella sua descrizione di Torino dice che i caffè sono 98, 30 i liquoristi e 40 i soli venditori di birra. E li dice tutti magnificamente arredati, messi a oro, marmi, specchi, pitture, e con tanta loro eleganza ben fatta meglio spiccare nella notte dal gas che a profusione li illumina. I più splendidi sono quelli di San Carlo, il Nazionale, il Dilley, la Lega, l'Italiano, la Borsa, il Commercio, lo Statuto, curato dall'architetto Leoni nell'adornamento. Ve ne sono alcuni in cui i giornali nazionali e stranieri politici, letterari, scientifici e teatrali sono sì copiosi e sì notevole è il concorso dei lettori, che la stanza in essi deputata alla lettura può a ben diritto chiamarsi un gabinetto letterario. E ciò rende ragione del perché a Torino di gabinetti letterari non ve ne abbia che uno solo. Via
Dangenes Casa Benevello. Il ritrovarsi lì di uomini vivaci anche a polemizzare dà luogo a fioriture di idee. Già Luigi Ridolfi, partecipante al secondo congresso italiano degli scienziati nel 1840, quando ricordava la forte impressione avuta da Torino per le sue grandi istituzioni benefiche, gli opifici nei quali sembrava che il primo pensiero fosse il benessere operaio, il corpo degli ufficiali primeggianti negli studi e la conoscenza di uomini che dovevano farsi grandi nella storia, non può fare a meno di ricordare i caffè di Torino e il gran discorrere che vi si faceva, il gran movimento di idee che suscitavano. Diamo ancora uno sguardo a uno di questi caffè che stavano per divenire la casa ospitale delle isole d'Italia e d'Europa. Ecco il Madeira con i suoi imponenti 110 giornali, ciascuno nella propria cartella ben allineata lungo la parete. Era l'angolo di via dell'ospedale con via dei Conciatori. Questo accoglieva gli ospiti con l'arte del Morgari, del Busca, del Moyà, del Gerbi, del Borra, e vi si potevano così trovare a loro agio i Borromeo, gli Arconati, i Dadda, i Martini, i Casati, i Correnti, quando i tristi destini di Milano ve li costrinsero. Gli artisti capeggiati dall'avvocato Luigi Rocca tenevano i loro incontri al caffè del Rondò in fondo a Via Po. Le loro discussioni d'arte sconfinavano sempre nella politica, in quanto l'arte, figlia anche del tempo, non poteva straniarsene. Tanto più in clima romantico, in cui essa, l'arte, assumeva una sua funzione, oltre a quella di puro godimento estetico. Ma il termine di artista aveva al caffè del Rondò una significazione molto estesa, perché comprendeva per esempio per Alessandro Paravia, il professore d'università che teneva a casa sua l'Accademia del Sabato con Ugiali Ruscalla, Moletti eccetera. Questi il 9 marzo 1847 progettarono una società artistica e letteraria